Di Alfonso Gatto, La notte bianca Nell'aria che già manca al suo colore, cadrà il bianco ciliegio, o rose a morte, se riveli la luna anche d'amore, risalirà la tua memoria, e sorte dai tuoi mondi lontani, dall'Oriente, queste povere voci avranno sera, di bambini e di freddo, o forse niente più ci stringe in noi soli e ci dispera. Dalla pallida spoglia che deponi, forse accadrà che allo stormire io veda questa luna sul mare, e dai balconi la notte aperta sino al vento ceda, nell'uguale cadenza anche il respiro. Io sono bianco di memoria, cade il ciliegio nel sonno giusto, e in giro lascia silenzio dei suoi fiori, strade d'un carro acciottolato, nel sereno aperto a trave della notte. Oh, vidi, quante speranze nel mio sonno, e il treno si precipita al mare, entra nei gridi dai bambini sorpresi col mio volto. Questa folla mi stringe, urta nel male, ch'io la senta nel sangue, e sia disciolto dalla pazienza d'essere l'uguale morto, che canta ai suoi paesi. Viva l'antenna che spezzò nel cielo il salto della nuvola e stette nell'abbrivio serrata col suo freddo odor di smalto.